terzo giorno. Stiamo girando intorno a Bolzano, il primo giorno verso sud-ovest, poi a nord-ovest e oggi a nord-est. Come un orologio stiamo esplorando tutti i passi raggiungibili nel raggio di 300 km. Oggi tocca al Passo Rombo, al Giovo e al Pennes e cercheremo anche di arrivare ai piedi del magnifico gruppo montano del Catinaccio. I passi sono tutti nella parte nord del percorso. Il primo, il Rombo, è sul confine con l'Austria, è più di 150 km dalla nostra base. Come solito partiamo presto e ci riampiegamo verso il paesino di San Genesio, un luogo che ai più dirà poco, anche io non ne conoscevo l'esistenza e forse la magia sta proprio qui. Un minuscolo altopiano che si raggiunge con una tortuosa via, prati verdi con gli animali al pascolo, staccionate bianche che contornano la strettissima striscia di asfalto. Sembra che nel costruire la strada siano stati attenti ad usare meno suolo possibile. Non credo che per la maggior parte del tratto due macchine si possano scambiare senza che una non debba sostare in qualche piazzola. Tutto è perfetto a misura del passo dell'uomo e delle bestie. Mi dicono che intorno ci siano decine di sentieri in cui perdersi e un rinomato centro ippico. Le prode ai margini della strada non sono tagliate, ma pettinate. Non c'è un filo d'erba fuori posto. La salita si fa ripida, le dondolanti curve seguono il fianco della montagna. Qualche galleria taglia il versante, lì dove era impossibile seguire la costa. La roccia viva sembra ciondolare dal soffitto, scabrosa, tagliente, dura a mille facce. Tornante dopo tornante scaliamo le vette. Comincio a vedere il bianco della neve sulla cima dei monti. Il passo è a 2400 metri, intorno cime che vanno ben oltre 3000. La neve perenne si adagia sui versanti in ombra e sulle cime. Su una delle ultime gallerie, la più lunga, c'è una grande porta di ferro. Sembra l'accesso a un mondo sotterraneo o ad un castello. Put it on me, she my little punch on shawty. It's okay, at the lake it's a party. It's a motherfucking party. And it's about to go down. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. On the way to the lake. Ooh, yeah, it's a party. It's a motherfucking party. And it's about to go down. Pass me a cold one. We're only getting older. So I'ma gon' pull you closer. If it's okay with you. If the mountains on the cans blue. Need one for both hands, baby, grab two. Land on the front and get your tan on. Water to my knees, 100 deep, better than sandbar. No keeping track of time, fuck a last call. Eyes on the prize, everyone looking like who she. Maybe off one in that two piece. Water pit is my intentions, I could make it splash. What's the cost of risking it all? I can pay in cash. It feels right. Drop the anchor down, we'll be here for a while. Got me thinking about all the good times coming our way, oh yeah. Ooh, put it on me, she my little pontoon shawty. It's okay, it's okay, at the lake it's a party. In effetti, sulla parte sommitale ci sono alcune installazioni. Una a forma di cannocchiale e poco più là un grande museo fatto dalla sapiente mano di una grande architetta irachena, Zahad Hadid. Morta alcuni anni fa, vincitrice di numerosi premi in tutto il mondo. Non ho intenzione di entrare nel museo, mi limito a guardare le splendide forme dall'esterno. If it's okay, you can slide. You can slide anywhere that you like. This a try to take you on a ride. Making waves all day through the night. Hit the sandbar, baby, I can stand up. It feels right. Drop the anchor down, we'll be here for a while. Got me thinking about all the good times coming our way, oh yeah. Ooh, put it on me, she my little pontoon shawty. It's okay, at the lake it's a party. It's a motherfucking party, and it's about to go down. Ooh, put it on me, she my little pontoon shawty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. It's a motherfucking. Torniamo indietro, ripercorrendo un tratto del precedente cammino. La strada verso il Giovo ricalca un'antica strada romana. Mi fermo sulla cima ad ammirare la splendida serpentina di curve che scende lungo il versante.
proseguo, scendendo ancora. Pinnacoli di roccia si innalzano lungo il bordo che guarda la valle. Il passo Pennes è proprio sul crinale. Dallo spartiacque si può vedere una punta piramidale di una montagna. Pura roccia, dura, spoglia, grigia, sale verso il cielo. È tanto ripida che anche per la neve sembra impossibile stendere un velo. Girovagamo ancora per valli e incerte strade. Ogni poco dalla campagna emergono campanili aguzzi. Altri, dalle cuspidi, rotonde e paffute, bulbose come gonfie mongolfiere, svettano al di sopra di ogni grumo di case. Punteggiano le valli, sembrano darti indicazione di un passaggio attraverso questi monti. Lungo il cammino facciamo una deviazione per andare incontro al gruppo montano del Catinaccio. La frastagliata cima lascia senza parole, guglie verticali aguzze che si stagliano contro il cielo. Le nubi intorno sembrano impigliate sulle vette. Per finire la giornata, il Piero ci porta in mezzo alle vigne, lungo una strada circondata da antiche case padronali, grandi, possenti, fatte ad uso di famiglie in cui l'uomo e la bestia era l'unica forza che muoveva questo splendido mondo contadino. La giornata sembra non voler finire. Sono stanco, ma vorrei guidare ancora. Facciamo una piccola sosta e riusciamo a farsi regalare un po' di uva fragola e dei fichi. Li potete mangiare con la buccia, si raccomanda la gentile signora. Non mi lascio fregare, fantastici. Riparto con le mani appiccicose di mosto e ricoperti di piccoli semi. Faccio un pasciugo con i guanti, ma che importa. È oramai sera e tra poco siamo di nuovo a Bolzano. Come solito il fresco della notte sembra invitarti a rientrare a casa, a sederti e godere della splendida ospitalità del nostro anfitrione. A domani.